Capolista, anche se solo dopo due giornate, ma provando a non far girare la testa. Guarda tutti dall'alto la Fidelis Andria, che conferma il successo all'esordio a Lecce, con un'altrettanta convincente vittoria sul Matera. Tre gol rifilati alla formazione dell'ex Dionigi e tanti saluti ai timori di un calendario che nelle prime due giornate proponeva sfide almeno sulla carta dal tasso medio-alto di difficoltà. Quelle che invece hanno trovato le avversarie della Fidelis, ordinata in difesa, ha subito un solo gol in due gare e letale in attacco, dove c'è da appuntarsi il nome di Claudio Morra. L'ex Primavera del Torino ha rotto gli indugi con una doppietta che ha spezzato la gara con il Matera e dato ragione al tecnico, ma anche al direttore sportivo Doronzo, che su di lui ha puntato in questo avvio di campionato. La Fidelis gira come una macchina perfetta, con Strambelli sempre più ispirato, basta vedere il gol del 3-0 direttamente su punizione. Andria prima in classifica, come ormai accade da una stagione e mezza, mentre le altre faticano ad ingranare. Chiedere di questo al Foggia, che domina il Catanzaro, ma ne cava solo un pareggino. Iemmello, catanzarese doc, illude i padroni di casa, beffati nel finale non solo dal gol di Ricci, ma anche dalle parate di scuffia. Si rialza il Lecce, che trova i primi tre punti con la Juve Stabia, grazie al Lampo di Papini. Conquista il primo punto in classifica il Martina Franca, che rimonta alla Paganese, vantaggio di Cicerelli con Migliaccio. Ci sono tre pugliesi nel gruppo a punteggio pieno in testa alla classifica di Serie D, ma non il Biceglie, che si arrende al Nardò dell'ex Nicola Ragno. Conferma la vittoria dell'esordio il Taranto, 2-0 al Fondi, e la neopromossa Virtus Francavilla, vittoria di misura sul Sansevero. Un pareggio prezioso lo conquista il Manfredonia a potenza. Nessun pareggio nella prima giornata d'eccellenza e qualche colpo a sorpresa, come quello esterno della Vigortrani sull'unione calcio-biceglie. Il protagonista assoluto è Cesareo, autore di una tripletta, mentre i padroni di casa pagano le troppe disattenzioni difensive. Un gol non gol apre la strada alla sconfitta del Barletta sul campo del Novoli, punteggio eccessivo per i biancorossi di Pizzulli, rimessi in partita da Sguera e andati almeno un paio di volte vicinissimi al possibile pareggio. Vitali, Fieroni e Camporeale firmano il 3-1 del Molfetta sul Castellaneta, mentre l'altra sorpresa di giornata arriva dalla Corotondo, con la sud-est che piega il forte Casarano. Grazie a tutti.